Presentate le liste, i nostri servizi nell'ampia pagina politica. Sbarco fantasma a Siculiana. L'inchiesta sul villaggio dei VIP non si ferma. Seconda settimana di ritiro per la SEAP dalle Cardillo Aragona. Benvenuti su TVA Notizie. Oggi un'ampia pagina dedicata alla presentazione delle liste in vista delle elezioni di ottobre. Cominciamo con l'intervista di Arturo Cantella al segretario comunale di Agrigento. Alle 12 di oggi è scaduto il tempo per la presentazione delle liste dei candidati a sindaco e a consigliere comunale di Agrigento. Ad attendere il loro turno nell'atrio del comune gli esponenti dei partiti che consegneranno la documentazione al segretario generale del comune di Agrigento, dottor Michele Iacono. Sono 7 le liste che appoggiano il sindaco della città Lillo Firetto, comprese le 2 che fanno riferimento all'onorevole Pullara, denominate Noi e Onda, mentre quelle direttamente conducibili a Firetto sono così denominate: Agrigento Rinasce, Buongiorno Agrigento, Andiamo Avanti Agrigento Futura, Agrigento Sostenibile. 2 quelle che appoggiano il candidato a sindaco Daniela Catalano, la lista della Lega e di Fratelli d'Italia. Quelle che appoggiano il dottore Miccichè sono 4, Vox Italia, Cambiamo Rotta, Facciamo Squadra, Uniti per la città. 3 quelle di Marco Zambuto, UDC, Diventerà Bellissima e Forza Italia. Quelle presentate nella giornata di ieri è stata quella del candidato Angela Calvano, denominata 100 Passi Agrigento in Movimento, mentre il primo giorno è stata presentata quella del candidato Marcella Carnisi con la lista denominata 5 Stelle. Intanto, a detta del segretario dottor Iacono, quest'anno le cose sono andate molto meglio del passato, con più ordine e meno confusione nei corridoi, un lavoro impegnativo, quello svolto dagli uffici comunali di Agrigento. Oggi si presentano le liste già da 2 giorni, oggi c'è la chiusura a mezzogiorno, il Comune ha messo su una macchina amministrativa, ne parliamo con chi la sta seguendo, se ci può fare un consuntivo di quello che è successo in questi 2 giorni. Diciamo che è successo tutto in questi 2 giorni, per la precisione da lunedì. Il tempo per la consegna delle liste partiva venerdì scorso, ma le prime liste sono state presentate da lunedì passato e fino a ieri ne avevamo soltanto 3. Oggi sta arrivando un gran carico di liste, noi ci siamo organizzati nel tentativo di rendere lineare e comunque sereno il momento della consegna, perché serve una certa ludicità e una certa attenzione, ma tutto sommato penso che stiamo reggendo il colpo. Ecco, è complessa la prassi per la presentazione della lista, basta un errore per invalidarla, anche in questo voi farete i controlli, li state facendo, insomma ci illustri un po'. Noi facciamo i controlli, ma in realtà è un controllo preliminare, perché il vero e proprio controllo lo fa la commissione circondariale. Mi pare di capire che la linea principale è quella della sostanza e la circondariale è molto attenta a queste cose, sì la formalità, però anche il senso delle cose. Il passaggio qui comunque è impegnativo, perché tra ricevute, protocollazione, tutto quello che richiede la tracciatura corretta vanno 30-40 minuti a lista, e quindi questo è il lungo tempo. Uno sforzo che il Comune ha fatto. Uno sforzo che fa parte del nostro mestiere e speriamo di averlo fatto in maniera da rendere a tutti la vita lavorativa più serena e più utile. Considerando anche il numero delle liste, sono tantissime le liste che saranno presentate oggi, ecco, sotto questo punto di vista rispetto ad altri comuni più piccoli, diciamo che quest'anno forse si è arrivati a un numero di liste, diciamo, superiore agli altri anni. Questo è un dato più storico che altro. Tra quelle che abbiamo già elaborato e quelle che sono di prossima esitazione abbiamo al momento circa 20 liste, 19 liste da dover diseminare. Il dato comparato non glielo posso dare. E adesso ascoltiamo i rappresentanti dei candidati a sindaco di Agrigento. Bene, qui al comune di Agrigento tra qualche minuto scade il tempo per la presentazione delle liste. Parliamo con Nello Amel, che è stato un po' l'animatore di chi ha presentato le liste per il sindaco Firetto uscente. Addirittura si parlava di 4 liste, ma è arrivata anche la quinta, quindi un record. Sì, la cosa molto bella è stata che man mano che andavamo avanti la gente si presentava da sola a darci la disponibilità a candidarsi, a sostenere le liste, a darci una mano d'aiuto. C'è stata
un'adesione che è andata in crescendo rispetto alle iniziative, alla comunicazione, ai rapporti che abbiamo realizzato nel corso di queste settimane. Adesso abbiamo presentato 5 liste, significa 120 candidati circa, sono tutte persone che hanno manifestato la volontà di impegnarsi al massimo e abbiamo anche dei grossi calibri, diciamo, che sono stati inseriti in lista e che saranno sicuramente forieri di un quantitativo di consensi anche personali che vengono travasati sulla lista e sul nostro schieramento. Ottima, diciamo, l'alleanza che si è realizzata con le 2 liste Onta e Noi, patrocinate dall'onorevole Pullara, che ci ha consentito appunto di ampliare il raggio, diciamo, di presenza nella città. Adesso il discorso è la campagna elettorale. Facciamola in maniera seria, facciamola di confrontarci sui problemi e però proponendo anche le soluzioni concrete e praticabili. Le miserie di andare a fotografare qualche cosa che, diciamo, non è colpa diretta di chi amministra, ma è colpa di tutto un sistema che non si riesce ancora ad aggiustare, penso che dobbiamo evitarle. Ecco, se brevemente ci elenchi il nome delle liste, tra cui la quinta, l'ultima nata proprio in queste ore notturne della scorsa notte. Sì, le liste sono Rinasce Agrigento, di cui io sono capolista, poi c'è Avanti Agrigento, c'è pure c'è Alfano e il dottore Amato, diciamo. Poi c'è la lista Buongiorno Agrigento, poi c'è la lista Futura Agrigento e poi c'è l'ultima lista che è la lista Agrigento sostenibile. Sostenibile proprio è un termine che abbiamo scelto per portare avanti quello che è un concetto, un principio che abbiamo sempre praticato, che è quello di portare questa nostra città, diciamo, ad un livello tale che possa affrontare grandi problemi, risolverli e dare una qualità della vita migliore. Ci vorrà un po' Tra il dato politico rilevante delle ultime ore è il passaggio di Giorgia Iacolino, che rappresenta Forza Italia, allo schieramento di Firetto, e questo è il dato più eclatante politicamente delle ultime ore. Sì, Giorgia è una bravissima e bellissima ragazza e siamo lieti di averla nelle nostre liste. Credo che abbia lei stessa sperimentata la difficoltà di riuscire a praticare un percorso politico, diciamo, di chiarezza e anche di soddisfazione in altri schieramenti. Con noi abbiamo fatto un discorso assolutamente trasparente, abbiamo stabilito delle tappe, abbiamo stabilito dei ruoli anche importanti per la stessa Giorgia e adesso, diciamo, si è integrata perfettamente nella nostra organizzazione politica. Bene, continuiamo questo giro qui al Comune, si sono presentate le liste, Fratelli d'Italia ha presentato la sua lista, ce ne parli. Sì, Fratelli d'Italia ha presentato la sua lista per le prossime amministrative del Comune di Agrigento, siamo in coalizione con la Lega e con la lista civica di Daniela Catalano e vogliamo dare un'offerta politica diversa e innovativa e sovranista alla città di Agrigento, siamo pronti per questa grande battaglia e ora aspettiamo il voto del popolo. Cosa c'è di novità in questa campagna elettorale? Fratelli d'Italia e Lega insieme o divisi? Fratelli d'Italia e Lega sono insieme e diciamo che danno già stiamo anticipando un pochettino quello che è la futura coalizione nazionale che ci vedrà, diciamo, speriamo prima possibile, ma comunque a scadenza di mandato. Sarà l'effetto trascinamento che per ora Giorgia Meloni ha e Salvini qui anche ad Agrigento, ecco, ci potrà essere, tra virgolette, una novità, una sorpresa secondo te? Secondo me sì, l'effetto trascinamento ci sarà, poi naturalmente oggi i partiti che hanno dato dignità all'Italia e che sono rimasti sempre fermi alle loro ideologie, al loro modo di pensare, sono stati sia Fratelli d'Italia che Lega. Quindi noi ad Agrigento vogliamo dare la stessa indicazione, la stessa serietà che i nostri leader nazionali hanno dato al nostro Paese. Abbiamo appena presentato la nostra lista, per la quale siamo veramente molto soddisfatti. Come ho detto all'inizio, in cui ho ricevuto questo mandato da parte del partito, noi non inseguiamo pacchetti di voto ma persone, e questo lo voglio sottolineare perché la nostra lista è fatta da medici, avvocati, giovani imprenditori, professionisti, gente che lavora onestamente, gente che si spende per la prima volta in politica e che vuole portare quello che noi
diciamo da tempo, il cambiamento. Il cambiamento passa dal coraggio di proporre un nuovo Consiglio Comunale. Sono certa che la lista darà ottimi risultati e per la prima volta un partito nazionale ha il coraggio di affermare un principio, quello che per rinnovare bisogna partire dalle persone. È facile parlare di cambiamento quando poi in realtà si passa sempre dalle stesse persone. Sono certa che faremo un bellissimo risultato sia con i voti che porteranno i singoli candidati al Consiglio Comunale, con la nostra capolista, la unica consigliera uscente Rita Monella, per volontà del partito, e con il voto di opinione, perché Matteo Salvini oggi è il leader del centrodestra del primo partito nazionale. Daniela Catalano è un ottimo candidato, ritengo che sia il migliore candidato sindaco che potevamo avere ad Agrigento, e il fermento che si è mosso attorno alla candidatura di Daniela è dimostrazione del fatto che quella di Daniela, l'investimento sulla persona di Daniela Catalano, è una scelta di prospettiva seria, concreta e che porterà certamente alla nostra coalizione un ottimo risultato. Siamo con Daniela Catalano, candidata a sindaco al comune di Agrigento. Ecco, la vera sorpresa di queste elezioni possiamo dire che sei tu, Daniela, da Presidente del Consiglio, eletta con una coalizione di centro. Ora, diciamo, questa nuova esperienza politica da cosa scaturisce e che risultati speri di ottenere? Allora, in realtà la mia elezione avviene nelle fila di un partito che era Nuovo Centrodestra, quindi un partito comunque orientato a destra, il mio è un pedigree di centrodestra appunto, quindi la mia collocazione è assolutamente naturale. È una candidatura che punta all'obiettivo finale, che è appunto quello di portare a casa una vittoria che spero possa essere di tutti quanti e che nasce da una mia esigenza, quella di dare sempre di più, di chiedere sempre di più a me stessa e di cimentarmi nelle cose che mi appassionano. E io sono appassionata di Agrigento, sono agrigentina da sempre, sono diventata qui avvocato, sono diventata mamma, sono presidente del Consiglio Comunale uscente e se posso essere uno strumento per una nuova Agrigento io ci sono, nel rispetto di tutti, perché non è una candidatura contro, è una candidatura per. Settimio Cantone qui alla presentazione della sua lista e come coalizione. Sì, abbiamo completato un lavoro certosino che rappresenta uno spaccato della società civile agrigentina. Abbiamo messo dentro molti giovani e molti professionisti e quindi siamo davvero contenti del lavoro fatto, perché siamo convinti che è arrivato il momento di dare una nuova linfa a questa amministrazione comunale. Le vostre liste quali sono? Noi abbiamo 4 liste, facciamo squadra, Uniti per la città, Vox e Cambiamo rotta e abbiamo il candidato sindaco Franco Miccichè. Oggi abbiamo presentato le liste, abbiamo designato gli assessori e presentato anche il programma elettorale. Sono 4 liste, la maggior parte sono tutti ragazzi, neofiti della politica, molti professionisti, gente volenterosa e l'unico nostro obiettivo è quello di migliorare le sorti di Agrigento. Ecco, Fabio Sardo rappresenta Vox Italia qui ad Agrigento, oggi anche loro hanno presentato la lista in sostegno a dottore Miccichè. Sì, per la prima volta ad Agrigento Vox, nata nel 2019, presenta la propria lista col proprio simbolo e appoggia chiaramente la candidatura del sindaco Franco Miccichè. Proprio perché condivide il pensiero, il programma e le scelte del candidato sindaco. Una novità insomma per Vox? Assolutamente sì, è stata una scelta difficile riuscire a raccogliere 24 candidati per un partito appena nato, però ci siamo riusciti col sacrificio di tanti e speriamo di fare una bella prova. Cambiamo argomento. Torna il bel tempo e tornano gli sbarchi fantasma nell'Agrigentino. Questa volta è il turno di Siculiana Marina con la fuga dei nuovi arrivati, dei quali al momento non si conosce il numero, ma si percepisce la facilità con la quale continuano a mettere piede dalle nostre parti, anche di giorno e tra i bagnanti, come è successo recentemente. Una storia infinita alla quale non si vuole porre fine. Intanto i carabinieri della stazione di Siculiana si sono messi alla ricerca dei migranti sbarcati questa mattina, ma senza esito.
Scuola, sempre più incertezze sul normale inizio dell'anno. Secondo un sondaggio del Codacons, il 75% delle famiglie è favorevole ad un rinvio. Nelle condizioni attuali, infatti, c'è grande preoccupazione, molti chiedono la didattica a distanza o il rinvio, appunto. C'è insomma giustamente una grande preoccupazione da parte dei genitori per le troppe carenze, a cominciare dalla mancanza di aule. Il villaggio dei VIP alla Scala dei Turchi, il verdetto del GUP di Agrigento Francesco Provenzano va confermato, dice il procuratore generale di Palermo, Arturo Cantella. Novità in merito all'inchiesta Borgo Scala dei Turchi. Il procuratore generale di Palermo, infatti, la sentenza di primo grado del processo scaturito dall'inchiesta sulle presunte irregolarità legate alla realizzazione del cosiddetto villaggio dei VIP nei pressi della Scala dei Turchi a Realmonte è stata coerente con i riscontri probatori e non va modificata. Il PG chiede quindi 4 condanne, il progetto del borgo bloccato dal sequestro negli anni scorsi è un complesso di villette a schiera cui parecchi VIP erano interessati, poco distante dalla scogliera di Marna, tra le più famose nel mondo, ritenuto illegittimo perché avrebbe violato le prescrizioni relative alle altezze degli edifici e alla distanza dal mare. Il verdetto è stato emesso dal GUP Provenzano il 26 luglio del 18. 4 mesi di arresto e 4.000 euro di ammenda sono stati inflitti ad Antonio Terrana, dirigente della sovrintendenza, Giovanni Francesco Barraco, direttore dei lavori, 8 mesi di arresto e 14.000 euro di ammenda a Gaetano Caristia, presidente della società siracusana Comaer, che stava realizzando il complesso di villette a schiera, e Sebastiano Comparato, legale rappresentante e socio maggioritario della stessa società. All'apertura del processo di appello, Terrana e Caristia, difesi dagli avvocati Scozzari e Restivo, hanno rinunciato alla prescrizione. Il prossimo 29 ottobre si torna in aula per completare la discussione dei difensori. È stato attivato il procedimento per l'utilizzo del contributo di 10.000 euro del Ministero per le attività culturali per l'acquisto di libri da destinare alla biblioteca Aurelio Cassar di Sciacca. Il Comune ha diramato un avviso per gli interessati alla fornitura dei libri. Daspo della Questura di Agrigento per tifosi di Favara e dell'Acragas e una denuncia della Polizia Ferroviaria. Arturo Cantella. Diverse le operazioni comunicate dalla Polizia di Stato effettuate nei giorni scorsi in seguito all'articolate indagini sviluppate dalla Digos in merito ai disordini avvenuti presso lo Stadio Comunale Bruccoleri di Favara lo scorso 1 marzo 2020 in occasione dell'incontro calcistico tra le squadre USD Pro Favara e ASD Acragas 2018 valevoli per il campionato regionale di eccellenza Girone A della Lega Nazionale Dilettanti, il questore Maria Roseraci ha emanato su istruttoria effettuata dall'Ufficio Misure e Prevenzioni della Divisione Polizia Anticrimine 8 provvedimenti di Daspo nei confronti di persone appartenenti alle tifoserie di Favara e di Agrigento, tra i quali 2 minori che si sono resi responsabili di gesti di violenza in occasione della manifestazione sportiva con il lancio di oggetti pericolosi. In particolare 3 di loro sono stati raggiunti da divieto di accesso alle manifestazioni sportive, 5 tifosi del Pro Favara e 3 dell'Acragas. Intanto la Polizia di Stato di Agrigento ieri ha denunciato in stato di libertà un uomo di 39 anni, originario della provincia di Varese, senza fissa dimora per il reato di porto abusivo di armi da taglio. Nel contempo gli agenti della Polizia Ferroviaria di Agrigento, nel corso dei controlli effettuati presso lo scalo ferroviario e ai treni in arrivo e in partenza dalla stazione centrale di Agrigento, hanno identificato un viaggiatore sceso da un convoglio proveniente da Palermo. L'uomo, con diversi precedenti di polizia, tra cui decine di truffe commesse su tutto il territorio nazionale, si è mostrato subito nervoso e insofferente,
tanto da indurre gli operatori a eseguire un controllo più approfondito. Lo stesso nascondeva addosso nell'immediata disponibilità un coltello a serramanico della lunghezza di ben 20 centimetri, di cui 8 di lama, di cui non sapeva giustificarne il possesso. Per tale motivo il 39enne è stato deferito all'autorità giudiziaria e l'arma è stata sottoposta a sequestro. Ipotesi di estorsione commessa ai danni di agenti penitenziari. Così sono scattati i provvedimenti emessi dal Tribunale del Capoluogo siciliano, che ha disposto la misura interdittiva della sospensione dall'esercizio del pubblico ufficio nei confronti di 2 poliziotti penitenziari, Z.D. e M.F. questi nomi puntati, e di obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria nei confronti di un terzo soggetto, R.A. esterno al corpo e all'amministrazione penitenziaria, e ad altri 5 indagati, di cui 3 poliziotti penitenziari, sono stati notificati avvisi di garanzia. L'operazione è stata coordinata dal Nucleo Investigativo Centrale della Polizia Penitenziaria, ad essere impiegati anche i nuclei investigativi regionali di Milano, Catanzaro e Cagliari. Andando nello specifico, alcuni agenti, attraverso la promessa e la consegna di denaro e di altri benefici, millantavano l'adozione di provvedimenti di trasferimento nei confronti di altri poliziotti penitenziari o al superamento delle prove selettive di concorsi per allevi agenti da parte di alcuni candidati. Al vertice di questo sistema si trovava un poliziotto penitenziario che è stato sospeso per 1 anno. Questi si vantava di conoscere e avere rapporti privilegiati, ma non era vero, con funzionari dell'amministrazione penitenziaria. Inoltre, in riferimento alle somme di denaro che si faceva consegnare o promettere, sono stati quantificati tra 2.000 e 5.000 euro e altri benefici prometteva tramite l'impegno di agevolare le procedure di trasferimento di colleghi verso sedi di lavoro più gradite o il superamento delle prove concorsuali da parte di candidati aspiranti a allievi agenti. In un'occasione l'agente sarebbe stato anche vittima di estorsione da parte di un soggetto estraneo al corpo e all'amministrazione, a cui si era rivolto per il conseguimento di indebiti favori, mediante la richiesta, accompagnata da minacce, di restituzione delle somme elargite per il mancato favore. E un altro problema che proprio non si riesce a risolvere è quello dei guasti all'acquedotto Tre Sorgenti, guasti che si ripetono, per i quali i cittadini nei giorni scorsi avevano invocato l'intervento della magistratura per capire se ci sono delle responsabilità in tutto questo. Intanto ci risiamo con l'ennesimo guasto che lascia a secco Racalmuto, Castrofilippo, Grotte e Naro. Assistenza agli alunni disabili, una lettera al ministro Azzolina. Un accordo di programma volto ad avviare in Sicilia un progetto speciale con l'obiettivo di salvaguardare la qualità dell'assistenza per gli alunni disabili è quanto ha proposto l'assessore regionale delle politiche sociali Antonio Scavone al ministro della pubblica istruzione Lucia Azzolina. Si propone che in luogo o a integrazione delle nuove assunzioni di personale ATA, scritto Scavone al ministro, si faccia ricorso all'utilizzo delle figure professionali dell'igienico personale che in Sicilia da tantissimi anni e fino allo scorso anno scolastico hanno affiancato e supportato il personale ATA presso le scuole statali di primo e secondo grado. Si sottolinea, proseguito l'assessore, come la suddetta ipotesi risolutiva consentirebbe all'istituzione scolastica di disporre immediatamente delle suddette figure professionali senza dover sostenere ulteriori oneri per la formazione. Il problema sul futuro dei lavoratori impiegati nell'ambito dell'assistenza igienico-personale si era posto all'indomani del parere del Consiglio di Giustizia Amministrativa dello scorso maggio. Il parere del CGA, pur avendo fatto chiarezza sulle competenze tra Stato e Regione, ha aggiunto l'esponente del governo Musumeci, nulla dice in ordine alla condizione di vita del disabile, delle sue aspettative, delle sue difficoltà, della possibilità di inclusione sociale e scolastica. La Regione pone quindi l'attenzione sui diritti dei soggetti fragili, considerando il rapporto con l'operatore, la capacità comunicativa, il rapporto interpersonale, la continuità e il legame affettivo, permettendo di fatto che sulla base delle esigenze e dei diritti degli studenti disabili possa continuare quel rapporto studente-operatore che si protrae già da anni. Nella nota inviata al ministro, Scavone si dice preoccupato circa l'adeguatezza del servizio igienico personale che potrà essere erogato dal personale ATA di nuova assunzione
e ciò anche aggiunto in considerazione del livello di formazione che potrà conseguire in questo breve lasso di tempo che ci separa dall'avvio dell'anno scolastico. A questo, prosegue Scavone, si aggiungono le attuali criticità scaturenti dell'emergenza Covid-19, le cui misure di contenimento e di prevenzione imporranno al personale scolastico gravose e ulteriori incombenze come quelle di vigilare costantemente affinché gli studenti mantengano il dovuto distanziamento. Scavone ha anche scritto questa mattina ai comuni e all'ex provincia dell'isola richiamando l'attenzione degli enti locali alle indicazioni della deliberazione della Giunta regionale di governo 323 del 23 luglio scorso in materia di assistenza agli alunni disabili. Secondo la deliberazione della Giunta, ha detto ancora l'assessore, nell'ambito della propria autonomia economico-finanziaria, delle proprie capacità organizzative, mettendo sempre al centro la persona fragile, i comuni, le città metropolitane, i liberi consorzi dei comuni, ognuno per la propria competenza, non possono non tenere in debita considerazione il diritto di assistenza della persona disabile per continuare a garantire con personale adeguato servizi aggiuntivi, integrativi e migliorativi. E adesso la pausa per la pubblicità, a tra poco. Una mostra del pittore sangiovannese Giovanni Filippone sarà allestita da domani e fino al 26 settembre presso il Centro Culturale di Milano. La mostra è patrocinata dal Comune di Agrigento. Delle opere di Filippone parlò Leonardo Sciascia. Nuovo look per l'ospedale di Taormina. Vediamo. A lungo atteso e ripetutamente invocato da operatori sanitari e utenti, il restyling dell'ospedale San Vincenzo di Taormina adesso appare davvero più vicino. Dopo aver siglato un'apposita convenzione con l'ASP di Messina, l'ufficio speciale della Presidenza della Regione Siciliana ha infatti elaborato il progetto di fattibilità tecnica ed economica che prevede la realizzazione di 2 nuovi corpi, uno a monte e l'altro a valle, destinati a ospitare parcheggi, e una elisuperficie in grado di rispondere con tempi di intervento molto rapidi alle situazioni di emergenza. La struttura, diretta da Leonardo Santoro, ha impresso in tal modo un significativo impulso a un iter arenatosi nel 2012 e che può ripartire con tempi definiti e obiettivi precisi, facendo compiere al nosocomio un ulteriore salto di qualità. Quello redatto dai nostri tecnici, spiega il presidente della regione Nello Musumeci, è un progetto che porta in dote tutta quella funzionalità che finora è mancata a una struttura sanitaria così di alto livello. Si potrà infatti ovviare alla cronica carenza di posti auto e alle strutturali deficienze che riguardano l'accessibilità, rendendo un servizio adeguato ai cittadini che raggiungono l'ospedale di Contrada Sirina. L'elipista inoltre andrà a colmare un vuoto e a soddisfare un'esigenza che si avverte continuamente. In particolare la piazzola per l'elisoccorso sarà realizzata nel corpo a monte, composto da 7 piani, e dove tra l'altro troveranno spazio anche un centro direzionale, alcuni locali per ospitare i familiari dei degenti, una cucina con self-service e un auditorium. 7 piani, anche un fabbricato a valle che sarà adibito a parcheggio. Potrà contenere fino a 283 auto e 76 motocicli. L'impegno di spesa previsto è di oltre 26 milioni e mezzo di euro. In provincia di Messina, cinghiali e suini selvatici, chiesto l'intervento della regione siciliana. Parte da Castel di Lucio la battaglia contro i cinghiali e i suini selvatici. L'argomento è stato al centro di un incontro svoltosi nell'aula consiliare alla presenza del sindaco Pippo Nobile e del presidente del Consiglio Comunale Soccorso Stimolo. Al centro dei lavori, la questione divenuta drammatica della presenza di cinghiali e suini inselvatichiti, che secondo quanto riferito devastano colture, manufatti, recinzioni, muretti in pietra, sbranano animali domestici e altra fauna selvatica. Gli animali selvatici presenti in zona avrebbero aggredito anche alcune persone. Alcuni dei cittadini presenti all'incontro hanno sottoscritto delle denunce di danni che sono state introitate al protocollo comunale. All'iniziativa erano presenti il comandante della stazione dei Carabinieri, il comandante del distaccamento forestale di Tusa e il dottore Francesco Scudieri del servizio veterinario ASP di Messina, sezione di Mistretta.
Il sindaco di Castel di Lucio ha fatto presente che la giunta comunale ha adottato una deliberazione concordata con il sindaco del comune di San Piero Patti, Salvatore Fiore, che è stata adottata anche da altri comuni, con la quale si invita la Regione ad assumere un'iniziativa legislativa ad hoc che disciplini la materia e limiti la presenza di questi animali sui territori. In Sicilia, è stato evidenziato, manca un riconoscimento specifico tra la fauna selvatica dei suini inselvatichiti, che invece oggi rappresentano il maggiore problema. Nel calendario venatorio si parla solo di cinghiali. Inoltre i presenti hanno evidenziato che per limitare la presenza dei suini occorre un piano di cattura e di controllo sanitario. Per questo tra i presenti è stato incaricato il dottore Giuseppe Iudicello a predisporre delle precise proposte per affrontare la questione. Adesso si aprirà un confronto con la Regione e con gli altri organismi coinvolti, con l'auspicio di trovare presto un'adeguata e definitiva soluzione al problema. Una notizia di sport: seconda settimana di ritiro precampionato per la SEAP Dalli Cardillo Aragona, allenata da Massimo Daggioni, con 2 sedute giornaliere in vista delle prime amichevoli e di alcuni tornei in programma ad ottobre. Bene, questa era l'ultima notizia, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.